Ok, speriamo che non si bugga un'altra volta sta copro Ma ci lo mando proprio dietro a me di uno romperca Che è impossibile che sta cazzo di cosa si spegna Mentre lo sto registrato tutte le tante volte Siamo tornando a casa dopo aver provato il 125 e meno 125 d'Italia Quello dei monarchi Siamo in tangenziale, ora di pranzo Quindi sicuramente sarà pieno di stronzi Nice E dato che è pieno di stronzi Facciamo il video Cazzo è sacchia, yo-yo Da fuck Qui c'è uno stop che allegramente non rispetteremo Ecco allora, vedi il traffico Era ovvio però, io leggo il futuro Ladies and gentlemen, il mago internazionale David Copperfield Ormai io tengo stampato un corpo sta città Attenzione eh, MT-09 fa stride in the traffic Si va di qua, si va un po' di qua, si va un po' di qua Ovviamente la signora che non sa stare in mezzo alla corsia Deve stare a sinistra perché non devi passare ha deciso la signora Oh, ci sa però Chi sei? Calciatore? No Guarda come se lo porta questo Ah, gran peccato Occhio, occhio, occhio Eh, ma ci ha ziccavo voi Ci ho mancato molto little, molto poco Qua, io e il bro guidiamo allo stesso modo Oh, mancato Acceleratore bussare Uè, che be', che be', che piacere Che piacere rivedervi Ehi, ciao Marco Ciao Marco Non si vede proprio una cappella ragazzi Non vedo proprio niente Facciamo così, guarda Bello Bello, bello, bello Mille euro di scarico Mille euro di scarico Mamma mia, quanto sgasa l'R6 Si aprono proprio le acque Occhio, ma oggi non si scherza Sta proprio il bordellone proprio di quello Quello serio Occhio, ma che re che è stato? Cioè, perché questa Ah, sta la corsia per i motorini di là Ah, devo andare pure io Ah, shit Here we go again Vado pure io Ah Ah Il barbatrucco Balordi che non siete altro Siete dei balordi Eh, mo come mi fa, vai giù Vai, seguiamo il capobalordo, vai Ah, li, va beh, 40 ladroni Vai, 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 vai Che accade, va, che accade, va, che accade Vabbè, vabbè E mezzo che le macchine cambiano corsia Tipo il tizio con la Peugeot Ma mi sono cagato proprio il c***o Si può sapere che è successo? Ma RSQ3 Fallo tu, fallo tu Non puoi scasare Questo non mi sente? Bravi, numeri uno Guarda quello là davanti, guarda questo è in mezzo alla corsia Guarda, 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 guarda Quello è l'ultimo, il gas è l'ultima spiaggia, capito? Non ti sentono gas Altrimenti continuo in perterrito a disturbare col clacson Però qua davanti non è che è molto sveglio Busso, devi bussare Come se fossimo... Oh, mi sono fatto tutta la tangenziale col traffico Tutta, intera Oddio, mo ci impennavo in destra, vedi? C'è mancato niente, c'è mancato Aria fresca Oddio, aria fresca Aria un po' più fresca Sole, vento Allora, iu Mi sono cagato il calco Quello col T-Max avanti sta dormendo Che già tiene una lasca Macco Si leva dal bene amato Tutto a posto Oh, una moto! Una moto! No, no, eh No, non scherziamo Ciao, bro Vedi ragazzi che avete tutti quanti insultato me Ma Ma Oh, porco C'è qualche bro che è più bro di me Il bro Ah, te l'onore di andare prima Non scherziamo Sei stato tu il fautore di questa idea Quindi vai prima te Ecco a cosa è dovuto il bordello Perché se è zappato Due macchine Tre macchine Quattro macchine Cinque macchine Tu sei che ridono Tu sei felice Eh, mo E sono arrivato all'imitatore Sì, sì, sì Mi ero proprio dimenticato di cambiare la marcia Dove la volevo tirare la marcia là? Dove volevo farla arrivare sto pistone? Stabiella Uah, sto pagando Questo è per tutte le persone che dicono che io non pago il casello e che rubo Io non rubo Io pago il casello Guarda Porca Così Mannaggia la madre Porco di Del porco Ovviamente quanto è grande che mi andava? Proprio oggi Non va più Vabbè ma allora vaffanculo E allora non ti pago E non ti pago E sicuramente non esco a retromarcia Da sto posto di merda Oh, io lo volevo pagare ragazzi Non è che mo Eh Vabbè io nel frattempo passo Io questo uno che c'è il tele Passo Tac Passo qua Guarda E dagli te tac E dagli te punta Ciao E la carta no E il 2 euro no E l'euro no E allora vieni Andrea ma tu devi parlare più italiano nei tuoi video Va bene Allora da ora userò solamente un italiano forbito E con una cadenza il più possibile piatta ed italiana Senza usare il napoletano Il rosso non lo rispettiamo Perché non ci sono le telecamere Ci accingiamo a fare una curva a destra Che probabilmente voi non vedrete Perché in questa galleria Hanno completamente dimenticato l'illuminazione Abbiamo davanti a noi una macchina Una Fiat Punto Ho la freccia accesa da un'ora L'ho levata Adesso spalanchiamo tutto In uscita Madonna Sandow Scusate volevo dire Oh mio dio ma cosa diavolo stava succedendo Braccio da fuori Pregancazza nessuno qua Il conducente del veicolo davanti a noi Si accinge a guidare Con il braccio da fuori Come se fosse in una gita al mare Non constatando che Sul cito Davanti a noi abbiamo Una vettura ASMA Che forse un tempo era una smart Ma adesso è un ASMA Che ci accingiamo a sorpassare Perché già ci ha rotto Tre quarti I cazzo Let's go Continuiamo le infrazioni Di via dell'epomeo Ah partiamo Dobbiamo quattro macchine Cinque macchine Sei macchine in doppia fila Che diventano sette Otto Nove Dieci Undici Vabbè contatele voi E questa è un'altra Infrazione Però era la mia Vai così dopo Scrivono su gruppo Quelli di pepameo Ma chi è che corre? Come la cosa moto? Fa troppo carino Vado Tocchiamo il cazzo Bella cruce di Piperno Opla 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 Bello specchietto chiuso Perché non fa mai male E Traversino Coccolino Eh Ho lasciato la riga Eh sì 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 Va bene Iscrivetevi al canale Ciao a tutti Ciao Ciao Un un bacio Commentate Ciao Ciao